Terra bagnata da azzurro mare, Andreano, in spirituale devozione a Sant'Andrea Apostolo, è l'ultima evoluzione di un antico casato. Esso era inizialmente costituito da tre case e un'antica chiesetta, della quale rimane solo qualche rudere. La prima delle tre case si chiamava Feronzo nei pressi della vicinissima marina, la seconda Cittini ed infine Andrano, fortificata intorno ai primi secoli dell'anno 1000 per proteggersi dalle scorribande di pirati e barbari invasori. Quattro imponenti cinte murarie con altrettante porte sono posizionate nei pressi del cuore abitativo di Andreano, suddivisa a metà da Via di Mezzo, oggi Via Roma. Nel cuore del casato si snodano stradine piccole e accoglienti, illuminate di sera dalla fioca luce dei candelotti e brulicanti di vita nelle lunghe ore del giorno.